Musica Dato che parliamo di anime sportivi io metto Beta di Nazuma Eleven Go Chronostone E voi? Che waifu proponete? Come creare l'anime sportivo? Perfetto! Create due serie da 24 episodi o 3 serie da 12 episodi Il protagonista deve essere una frana totale nello sport scelto Ma durante i primi episodi mostra un talento naturale che possiede Che ovviamente è più opido in confronto a tutti gli altri che fanno quello sport Create un rivale e barra o un migliore amico abbastanza sexy Così da accontentare le iaoiste che creeranno mille dojinji rendendo l'anime molto più popolare Mettete un'amica di infanzia innamorata del protagonista che lo aiuterà quanto cagherà in depressione Ovviamente l'amica deve essere altamente sexy o estremamente carina Per attirare maggiormente l'audience maschile Durante la prima serie fate perdere il protagonista alle finali barra semifinali di un torneo Fate uno o due episodi che approfondiscono il passato del protagonista E tramite questo lui sarà in grado di aumentare il suo talento naturale rendendolo ancora più OP Se avete scelto uno sport a squadra approfittate la situazione anche per parlare del passato e degli altri compagni Giusto per non renderli altamente inutili Tanto sono comunque inutili e resteranno comunque inutili Fate finire la prima serie con il protagonista che si sente più motivato per partecipare ad un altro torneo Inseccate la seconda serie sull'allenamento del protagonista E una volta arrivati a metà serie fatelo partecipare ad un altro torneo Durante la finale mettete il protagonista in una situazione più mordosa possibile Aggiungendo magari qualche infortunio E durante l'ultimo episodio equipaggiatelo con la plot armor più potente che potete E fatelo ovviamente vincere Negli ultimi minuti annunciate un'altra serie dove il protagonista andrà ai mondiali Così da racchiapezzolare gli ultimi soldi Però ovviamente non fate mai uscire l'anime Al massimo fateci un manga sopra così Giusto per Oppure un episodio speciale Comunque con gratulazione avete creato l'anime sportivo Perfetto Let's start it up No, let's end it No, let's end it